Il male non è cosciente, come il mare quando si abbatte indifferente in tempesta sulla scogliera e sulle creature, il cui fuggire è inutile, prede ora solo dello svuotamento del bene, ombra assente che scompare senza preavviso e non si capisce perché sia andata o se mai ritornerà. Possente e impavido si scuote veloce da ogni carezza, come fosse una lama a impedirgli la corsa, che non conosce freni o frontiere, va avanti fino a esaurirsi delle sue involontarie voglie, per spegnersi poi così, senza spiegare mai, perché la sua disconoscenza è assoluta, così, perché non ci sono specchi una volta smarrito il bene, e quando riappare neppure pensa di aver sognato, tutto è stato cancellato per l'assenza. Ci si chiederà allora a cosa serve il bene. Spartiacque. Il camice bianco aveva parlato, malattia era la sentenza. Ci furono altri camici e ciascuno negava il precedente. I rami erano nudi, ora vedeva il blu non celato dallo smeraldo di primavera. I tigli avevano sussurrato nell'osso logoro e il loro profumo era rimasto nel cotone e la seta del suo lungo e ultimo viaggio nella luce di California. Non toccò a lei espirare in questo ghiaccio, toccò a un suo amico nobile, amante dell'avventura della vita, e ora lei stava sulla faglia, non riuscendo a capire se la facciata era alla soglia della sua camera o se per ora solo sogghignava. Arriverà il giorno. Arriverà il giorno del suo viso, riconoscibile soltanto a lei, lei che tutti li ha vissuti, i suoi visi in ogni stagione, lei che li ha guardati trasformarsi in visi suoi, irriconoscibili agli altri. Arriverà quel giorno e il suo viso non accoglierà il sorriso e lei non raggiungerà la luce e vedrà la maschera di un viso vincente sopra tutti gli altri. E quello non avrà le labbra a mezzaluna voltate in giù, negli occhi opachi come la notte. Sarà la maschera seria di labbra serrate e occhi varcati su un orizzonte infinito, perché si era scordata di ridere o piangere, perché voleva ascoltare i pensieri, anche quelli muti senza voce, senza suono, ma con il ronzio incessante di chi ascolta la musica non sempre dolce dell'universo. Gli altri visi saranno andati sparsi e persi per le strade senza uscita della sua vita. Arriverà il giorno del suo vero viso.